fratelli. In che senso? Nel senso che cioè, sono tutti e due geni del computer. E quindi, se lo vediamo e non so che stava, non ho tirato in giro, che non ho tirato in giro, ma lì. Comunque, il ghiaccio di Napoli si tocca, avrà un pochino di ritardo, cioè non uscirà penso lunedì, ma uscirà penso mercoledì o giovedì, perché quella cosa di Silvia la risetta dove stai a poca. Quella lì sta lavorando poveretta, cioè io non sto lavorando, eppure sono giorni che c'è. Allora, praticamente, se Robin c'ha i capelli bianchi, come Betty, me lo schiero, giuro sulla mia vita. Ma adesso toccava? No, no, no. Ma adesso è buggato? Non si è buggato. Ma la tizia è buggata. Raga, giuro. Perché la camera, cosa c'è scritto qua? Percorso che scompare, vabbè. Scusa, io già qui, non è successo. Ancora io se ne è andato, cioè ha acquistato. Vabbè, mi sta già sul cavolo, quindi. Intanto io, Cecilia, che ovviamente soprannome di Donatello, questo potete voi, fanno queste cose. Non mi faccio gridare come per coltelletta, volta mi fa piangere. Che avessi il video nel mio canale, per seguirmi. Pure ho fatto la teoria su chi potrebbe essere Jace, chi potrebbe essere Robin, che normalmente lo consiglio, cioè ho pubblicato un video, ma era un video di un anno fa quasi, periodo non avevo niente da fare, quindi mi sto pubblicando un video, qui a casa. Sì, Loisa è la mia, non posso dire cattiva perché è un'altra, sempre youtuber. Comunque io precisare che non sono in account di Roblox perché per chi mi conosce io c'ho l'account Roblox che poi il nome nei commenti di questo video che è Only. Ho finito il parkour adesso, visto che hi mamma, visto che oggi esce il film me lo vado a vedere. Intanto ciao. Una notizia importante, faccio sì hobby di Roblox quando ora che sono messo perché cioè ho scelto proprio sono andato, sono sempre io Giulia perché sì ho preso il possesso del profilo di Silvia di Roblox, sì. Allora, ho visto il film che dura 40 minuti, ma non è più lungo perché il più lungo durava mi sa 47 minuti che è il primo film Rebellion, ma raga, la mia teoria potrebbe essere giusta, che Robin può essere il fratello gemello di Betty. Allora, nel mio video non penso quello lì dove parlo di questa, nel mio video del mio canale, cioè ho parlato un po' di cosa potrebbe essere successo e cioè ragazzi io lo sto registrando a quest'ora che fra un po' devo anche uscire, ma mi sono è invisibile, mi sono scordata di registrarlo prima che mi stavo letteralmente scordando. Comunque sì, mi sono fatta un account a volo, vi faccio vedere che bello. Devo scappare questa roba, wow, che figo. Non mi fa paura questa robaccia schifosa. Vediamo fin qui. Nopi. Prima che lucchetto, che non so perché lucchetto mi rende più sicura. Scendo giù. E magari io prenderò anche un po' questo specchio che vedete questo video. Perché sono anche su TikTok fan video tipo stupendi. E mi prenderò questo anche lì, sì. Cioè raga, quella sta qua che è al Macia, cioè non mi fa impazzire. Ma poi raga, nel film di oggi penso farò una cosa tutta a parte nel mio canale. Che come già detto nel video che penso che questo lo unirà quello vecchio. Sì, mi sto venendo la mia voce. Perché sì, io uso una velocità, modalità velocizzata per i miei video con CapCut. No, non ho fregato. Vabbè raga, noi ci vediamo al prossimo video, quindi Robin, se sei fratello di Betty, dillo dopo video. Giuro che se sei fratello di Betty devi sposare, perché Betty già è da sposare, quindi Robin per favore, se